Allora, eccoci qua, ultimo spazio nel nostro Aspettando la giostra, però una piccola incursione ma doverosa nel mondo della cronaca, perché si aggiungono dettagli all'episodio del quale vi abbiamo già parlato nel nostro telegiornale, della donna che è stata trovata morta in via Andrea della Robbia. La donna è stata trovata legata al letto, si escludono per il momento arma da taglio e da fuoco. Si tratta forse di uno strangolamento, comunque un omicidio, quindi un episodio molto grave che riguarda la nostra città. Ovviamente le notizie che poi vi daremo con più dovizia di particolari nei nostri notiziari di domani, grazie comunque ai colleghi Barbara Perissi, Luca Tosi e Luigi Alberti che sono immediatamente recati sul posto di questo che ripeto è un fatto ovviamente gravissimo, un omicidio compiuto appunto ad Arezzo in queste ore in via Andrea della Robbia. Torniamo a parlare di giostra con Andrea Lanzi e Giorgio Marmorini per un commento conclusivo su questa giornata. Partiamo però da un elemento del quale abbiamo parlato anche con il sindaco, no? Anche lui ha detto effettivamente le prove fatte così, con questo scenario, rischiano di diventare una cosa per addetti ai lavori anziché uno spettacolo che potrebbe essere fruito da tutti. È un tema del quale noi abbiamo spesso parlato, però il fatto che il primo cittadino si esprima in questo modo può farci pensare, Giorgio e Andrea, che si possa fare qualcosa in futuro per migliorare questo aspetto. Allora, mettiamo in chiaro una cosa, è cambiato l'organizzazione della giostra, non c'è più l'istituzione giostra, la manifestazione è stata presa in mano al comune, il sindaco è potuto rientrare a capo della manifestazione, si avvale di tutta la struttura, compreso il vice sindaco che diciamo ha delegato molte funzioni e quindi questa manifestazione ha fatto un passo ulteriore in avanti per essere non solo una manifestazione di addetti ai lavori per i quartieri, ma un veicolo di sviluppo per la città, è quello che un po' il sindaco ha fatto intravedere. Noi dobbiamo partire dal discorso che il riferimento con un'altra manifestazione qui vicina, che sia una prova o che sia la giostra, ha un contorno di pubblico che noi non riusciamo a concretizzare. Sulla base di questo sia tutta la componente dei media, giornali e televisioni, sia la componente del pubblico, della partecipazione della giostra va un pochino rivista, perché non si può tenere dalle 4:30, dalle 16:30 alle 17:30, 17:45, arrivare fino alle 8 la sera le persone in piazza. Bisogna fare un calendario che va nella direzione opposta della modifica delle prove che abbiamo fatto oggi, negli ultimi 2 anni, perché questi 2 anni ci dimostrano che non siamo nella direzione giusta. La direzione giusta è quella di trovare uno spazio per i quartieri per poter mettere a punto le loro situazioni fra i campi prova e la piazza. Stasera abbiamo detto 3 quartieri sono da giostra, un altro quartiere ha voluto sviluppare altre cose, ma sicuramente da giostra anche lui, quindi dopo una giornata di prove libere, diciamo, o con più tempo a quartieri, si può andare nelle altre 4 sessioni di prove a una giostra simulata, e la formula potrebbe essere lasciare un quarto d'ora a quartieri che coprono un'ora e poi dopo fare una giostra simulata compreso gli spareggi e tutto, e questo porterebbe di conseguenza in piazza la gente ad assistere a questa prova simulata, ci sarebbe da commentare i risultati, è tutta una situazione che potrebbe portare nella direzione di una gestione diversa della piazza, fermo restando che a mio avviso per andare in questa direzione bisogna anche prendere in considerazione che quando iniziano le prove la piazza deve essere consegnata a chiavi in mano, finita. Non ci possono essere lavori in corso, e i lavori in corso incidono anche nelle carriere, perché le carriere che vengono corse con questo sbarramento laterale a sinistra sono diverse da quelle che poi vengono corse con la piazza effettiva. Cioè, quindi è tutto un insieme di cose che deve però portarci nella direzione che questa manifestazione è un veicolo di sviluppo economico per la città, non deve essere solo per noi, deve essere fruibile, deve essere creare un pacchetto vendita. È la situazione, non sminuisce la giostra, non sminuisce l'interesse dei quartieri, non sminuisce le regole che ci hanno portato avanti finora, permette di poter fruire in piazza
che oggi non è possibile. Sì, poi c'è da aggiungere anche un'altra cosa, che cioè, il nostro compito è quello, insomma, di divulgare tutte le parti importanti della giostra, però insomma lo spettacolo che c'è durante le prove con questo cantiere aperto non è che si può far finta di vedere che non esiste. Cioè, basta vedere le immagini che proponiamo noi sulle carriere, vedere quel mezzo pesante che dovrà servire per sistemare la tribuna, che è lì parcheggiato, insomma, cioè, nonostante che c'è il cantiere, però si potrebbe fare anche qualcosa di meglio. La proposta che diceva Giorgio, quella di snellire un po' le prove facendo queste simulazioni, potrebbe essere diciamo un'ulteriore proposta per i quartieri, che farebbero anche a gara chi porta più quartieristi dietro ai giostratori, che potrebbero partire direttamente dal quartiere invece che venire con i van in piazza del comune. Ecco, ci sono delle cose che potrebbero essere sviluppate e potrebbero essere far sì che lo spettacolo delle prove diventi anche una cosa più appetibile, ecco. Da non addetti ai lavori. Ora lanciare anche questa idea, lo faremo anche nei prossimi giorni, in tutti i nostri approfondimenti. Grazie intanto ad Andrea Lanzi e Giorgio Marmorini per il loro contributo. Noi ci ritroveremo ovviamente domani per commentare la seconda giornata di prove. Ovviamente qui nel nostro salottino avremo ancora altri ospiti per parlare di giostra e non solo, come avete visto, e Valentina Marconi con la nostra giuria di Quartierchef sarà invece al quartiere di Porta Santo Spirito. Grazie al nostro pool tecnico che come sempre è stato perfetto nella gestione di questa diretta, di questa nostra seconda delle tante dirette che faremo in questi giorni, e noi ci rivediamo e ci risentiamo domani sempre alle 21:30. Vi ricordo prima però alle 21:10 l'appuntamento con Giostrando con la storia, e con la storia appunto dei nostri 4 quartieri. Domani sera sarà il turno di Porta del Forno.